Eccoci qua con il nostro tubo di cartone da dipingere per farlo diventare uno schiaccianoci. Da quale materiale in realtà sono partito? Io sono partito appunto da un tubo di cartone, quello sì, però il tubo di cartone era così prima, ovvero un semplice tubo di cartone prelevato al lavoro, un cartone molto spesso, potete vedere che è veramente molto ma molto robusto, in cui ho inserito all'estremità due cerchi di cartoncino, un po' spesso, questo qui, anche lui abbastanza spesso. Ho ritagliato questi due cerchi, questi due dischi, e li ho inseriti all'estremità per chiudere appunto il buco. Volendo si può escogitare anche, non lo so, se uno alla sommità vuole inserire una luce, può partire con la base, con l'inserimento di luci magari natalizie, farle uscire dalla parte alta, ma questo se si vuole colorare qualcos'altro. Per quello che riguarda gli schiaccianoci io cerco di rimanere il più fedele possibile al personaggio. Questi cartoncini, vedete, sono molto spessi, ho ritagliato i due dischi. Fate attenzione a ritagliare col taglierino i dischi sul cartoncino, perché c'è il rischio veramente di farsi del male, quindi con molta calma, diversi passaggi su ogni punto fino a ottenere un disco che si può staccare. Non andate subito con la forza per cercare di tagliarlo al primo colpo, perché si rischia di scappare con taglierino e magari di ferirsi alle mani, quindi tanta attenzione. Il tubo di cartone presenta la caratteristica di essere molto robusto, almeno questo. L'unica cosa che ho riscontrato è che pensavo di dargli una base bianca con l'acrilico, ma l'acrilico, essendo un colore che ha bisogno anche di un po' di acqua, ha fatto sì che io, una volta passata la mia mano di acrilico, il cartone gonfiasse in alcuni punti, creando delle bolle, perché è un cartoncino, è un cartone, quindi tende a gonfiare con troppa umidità. Come ho rimediato a questo? Usando la cementite invece dell'acrilico, quindi un buon strato di cementite, e il tubo è venuto così. La cementite la trovate nei fai da te, paramenta, eccetera. Questo è il passaggio con la cementite, non diversi strati, una volta asciutto un altro strato. Questo è uno strato singolo ed è sufficiente perché era una buona superficie che non lascia passare molto il colore, quindi il cartoncino rimane intatto. Quindi una mano di vernice di cementite è più che sufficiente, più che altro perché siccome ci sono queste strisce diagonali era per coprirle un po', comunque con la colorazione per queste spariscono, e voilà, il nostro personaggio è fatto. Per la scelta del nostro schiaccianoci, io sono andato su internet a cercarvi delle immagini che potete vedere qui, penso che si veda dalla telecamera. Io ho cercato delle immagini sul sito di Pixabay a uso gratuito, sono immagini ad uso gratuito, ho trovato dei personaggi da cui trarre la mia ispirazione, perché ho pensato, siccome devo fare un video su YouTube non posso sicuramente usare delle immagini che magari hanno una protezione, un copyright, quindi su Pixabay ci sono delle immagini gratuite e io ho scelto quelle che mi ispiravano di più come colorazione eccetera. Quindi il nostro personaggio, io qui ne ho scaricati di personaggio con giacca rossa, cappello nero, più o meno la mia ispirazione sarà appunto questa. Quindi un personaggio con il cappello nero, la giacca rossa, le gambe bianche e gli stivali neri, che è un classico un po' dello schiaccianoci. Per quello che riguarda la colorazione e i dettagli della giacca, magari posso usare questi. Questo personaggio ha questa giacca con queste strisce oro, in più ce n'è piccoline in mezzo, ma io posso fare anche solo queste strisce oro per semplificarmi un pochettino il lavoro. Il cappello posso fare un altro tipo di decorazione volendo molto più semplice, che questa catena. Più o meno la faccia cerco di farla un po' così, perché è proprio quella dello schiaccianoci, con tanto di barba. La parte basale della giacca, questo ha anche un'arma che io solitamente non faccio, l'ho fatto in uno solo, un solo schiaccianoci che io ho prodotto aveva un'arma di questo tipo, stivali bianchi appunto, gambe bianche e stivali neri. Altri personaggi hanno le gambe gialle, insomma ci si può sbizzarrire in tutte le colorazioni possibili e i risultati sono sempre molto piacevoli. Una cosa che mi piace tanto dello schiaccianoci sono appunto queste guanciotte rosse che gli danno proprio una vitalità particolare. Personaggi
originari della Germania. In Germania sono molto utilizzati nelle feste natalizie e anche durante l'anno si possono trovare nelle case, in molte case, questi personaggi inseriti nel contesto magari del salotto o della cucina. È cosa che penso che farò anche io perché mi piacciono veramente tantissimo e non li vedo come personaggi ad uso esclusivamente natalizio, come può essere magari quello qui in Italia. Quindi andrò a farne un po' e poi magari li inserirò anche nella mia casa, vediamo, perché mi piacciono e mi ricordano questa atmosfera un po' della Germania, atmosfere che ho vissuto quando ero piccolo, quando andavo con i miei genitori in Germania a casa di parenti, ed era divertente scoprire anche il loro modo di vedere sia il Natale che il modo di arredare la propria casa. In Germania è sempre tutto bello ordinato, tutto pulito, e questi personaggi qui erano inseriti all'interno della casa in determinati luoghi. Quindi direi di procedere subito con una base, con una colorazione. Ok, vado a prendere, ad allargare la figura del mio schiaccianoci che voglio realizzare e andrò a creare il cappello, a disegnare il mio cappello sullo schiaccianoci. Devo rispettare un pochettino le proporzioni, no? Nel senso che questo sarà il cappello, da qui ci sarà la faccia, la giacca e le gambe, quindi sarà diviso in settori. Io più o meno il cappello, visto che ne ho fatti già alcuni di schiaccianoci, più o meno la grandezza è questo, diciamo, sarà un 15 cm, 10 cm, dipende anche dalla lunghezza del cartone. Ricordiamoci però che il cartoncino, il tubo, deve avere cappello, faccia, giacca, gambe e poi c'è una piccola base. Quindi per effettuare il disegno del cappello dello schiaccianoci io giro sempre tenendo le dita qua e tutto molto fermo, in modo da creare una linea che è relativamente dritta, diciamo, che è abbastanza dritta, per ricongiungermi con la riga di prima. Sono andato leggermente stortino qui, tanto tutto verrà poi ricoperto dal nero del cappello. Ok, questo è il mio cappello. Io faccio sempre una seconda riga un po' più bassa, perché mi piace modificare un pochettino quello che vedo, perché ho scoperto che il cappello è più bello se si fa una seconda riga magari o con una colorazione diversa o magari come in questo caso, perché ha questa specie di visiera il cappello che mi piace, e io la faccio in questo modo, facendo due cerchi all'estremità e poi creando una specie di visiera così con la matita. Per tirarla fuori lascerò il bianco, adesso qui è il c'è il disegno matita che non lo fa vedere, lascerò una striscetta bianca che descrive la visiera. Come disegno io posso anche cambiarlo, posso scegliere un'altra decorazione del cappello. A me piace tanto questa, ad esempio, fatta a triangoli, la trovo veramente bella, e magari posso anche fare questa, quindi una riga, un'altra riga, un'altra riga, un'altra riga. Qui ci saranno i miei triangoli, quindi alla metà di una riga e l'altra tiro su un triangolo, stessa cosa anche per qua. Naturalmente io sto facendo questo tutorial per quello che riguarda gli schiaccianoci e bisogna avere una minima base di disegno, bisogna sapere più o meno disegnare, però io penso che tutti possono provarci comunque, perché io credo che non esista una persona che non è capace di usare la matita e i colori. Chi non è fatto per le forme tipo figurative, diciamo, e magari un po' più
portato per l'astratto, quindi può creare con i colori qualcosa di astratto veramente molto interessante. Comunque secondo me i colori e le matite sono uno strumento che tutti possiamo usare, ognuno come riesce. I risultati a volte possono essere anche molto ma molto sorprendenti. Ho visto diverse persone convinte di non saper disegnare e alla fine facevano delle cose che erano magari, perché era all'inizio, non bellissime, ma molto interessanti da sviluppare. La gente si arrende subito a volte, no, non riesco, non sono riuscito, basta, non lo faccio più. E invece no, bisogna allenare e studiare anche. Io per diversi anni ho studiato a casa un po' le tecniche dell'acquerello, anche dell'acrilico, eccetera. Ho passato veramente tantissimo tempo a studiarmi un po' la teoria del colore e altre cose, quindi un po' di studio ci va, ma soprattutto bisogna non arrendersi mai e andare sempre avanti, perché per capire in che modo noi possiamo usare la pittura, perché non è detto che il nostro modo deve essere simile a quello di qualcun altro, quindi abbiamo sicuramente il nostro stile e va sviluppato con, come si dice, con la perseveranza e la forza di volontà. Allora, questo è il nostro cappello con questi triangoli bellissimi che farò arancioni e neri. Adesso andiamo a lasciare lo spazio per la faccia. La faccia dello schiaccianoci, che non sarà questa, perché cambio, a me piaceva molto questa, ma li farò i baffi un po' più sottili, cercherò di renderlo un po' più leggermente un po' diverso. Naturalmente la faccia dello schiaccianoci non posso disegnarla con un cerchio su questo tubo, volendo anche sì, però io, come ho fatto anche per gli altri, ho dipinto la faccia facendola andare lungo la forma appunto del tubo. Quindi io faccio così, questa sarà la faccia del mio schiaccianoci, rifaccio di nuovo una linea, questo per semplificare un pochettino la testa dello schiaccianoci. Rifaccio una striscia, ok, anche qui sono andato leggermente storto, ma questo non importa perché possiamo recuperare, poi la riga della matita verrà poi coperta dai colori. Farò in questo modo. Qui dove ho fatto i lati della visiera andrò a crearmi questi capelli in questo modo, vedete che scendono dietro, e anche qui la parte un po' che coprono le orecchie, no? E così ho i miei capelli. Per il viso tirerò sempre questa riga lunga, che è quella che mi lascia il percorso per tutto il corpo, che sia dritto, e poi nella parte centrale andrò a dipingere il naso, che non è altro che un triangolo con una punta arrotondata qua su. Farò una striscia per gli occhi per farli alla stessa altezza, voilà. Gli occhi li farò semplicemente così, non so se si vede con la telecamera. Qui faccio anche le pupille dello schiaccianoci. Poi la bocca possiamo farla in questo modo, come nella fotografia. Io disegno in questo modo la bocca, che andrà anche giù con una parte dritta, perché è quella che in questi personaggi si apre e si chiude per schiacciare le noci. Quindi facciamo così, dritto, sotto è sempre dritta, molto geometrica questa bocca negli schiaccianoci. All'interno ci saranno appunto i denti, e qui metterò i baffi del mio personaggio, che io partirò facendo, che li farò in questo modo, facendo due cerchi, dando la punta della fine del baffo, e poi andrò a fare la matita in questo modo, andando sul cerchio
e andando in su. Quindi anche qui scendo giù, vado su fino alla punta che ho fatto, torno indietro e voilà, questi saranno i baffi dello Schiaccianoci. Lo Schiaccianoci ha una parte nera anche sopra gli occhi e poi ci sono le sopracciglia, anche qui un piccolo cerchietto, e vado a dipingere le sue sopracciglia. Ok, la faccia dello Schiaccianoci è fatta, stavo confondendo un po', vado a fare i suoi denti, che altro non sono che delle forme ovali allungate, divise poi da questa riga che è quella appunto che divide i denti. Può sembrare un po' inquietante in questo modo lo Schiaccianoci, però sono fatti così, quindi cerchiamo di richiamare un pochettino la loro vera figura. Qua sotto ci sarà la barba, che io farò in questo modo, dritta, e poi dopo nel montaggio del video vedo se riesco a inserire un'immagine piccolina che si possa vedere. Barba e il corpo parte sempre, io lo faccio sempre partire un po' meno dalla distanza del perno che tiene la visiera, e quindi diciamo all'altezza un po' della fine del baffo. Farò partire, perché devono vedersi guardandolo anche un po' di braccia, perché purtroppo qui nel cerchio, nel tubo tutto gira dietro, quindi il corpo sarà fatto in questa maniera. Ci sarà la cintura. Gli Schiaccianoci hanno un corpo, hanno una figura molto tozza, sembrano un po' slanciati, ma se li guardiamo bene sono sempre abbastanza tozzi. Quindi questo sarà lo spazio della cintura, con una parte un po' più grande centrale che è la fibbia. Ok, il triangolo della fine della giacca, che gira in questo modo, e poi qui vado ad allungare un po' le braccia che arrivano quasi sempre alla fine della fine della giacca, e sopra le braccia ci sono sempre queste spalline molto pronunciate che io divido un po' a semicerchio, faccio scendere giù, non so se mi sono spostato troppo, e poi c'è la mia mano. Voilà. Anche in questo modo, anche qui spallina molto pronunciata a semicerchio, faccio scendere giù il braccio, arrivo fin qui, e la mano, una mano molto semplice, niente di complicato. Successivamente vado dietro a tirare delle linee che sono la continuazione della cintura e la continuazione della fine della giacca. Vedete che le linee che faccio io a matita non sono perfettissime, vado avanti così perché tanto è una bozza per descrivere un po' quali sono le varie parti che conterranno il colore, alla fine è solo questo. Se voglio dietro, come ho fatto ad altri personaggi, si può fare anche un piccolo codino o qualcosa come decorazione. Io qui lascio i capelli finire proprio all'altezza della giacca, qui dietro ci saranno i capelli, anche quelli fatti in maniera molto ma molto semplice. Adesso andrò a dipingere le gambe. Ho una linea tirata giù così, quindi le gambe partono subito da sotto
la giacca. Non si intravede mai il cavallo dei pantaloni di questi personaggi, quindi farò una righetta qua centrale che si congiunge più o meno con quella che avevo fatto in precedenza come linea dritta. Qui non arriverò fino alla fine, ma lascerò uno spazietto, diciamo 1 centimetro di base, perché è come se fossero poi appoggiati da qualche parte. Tiro delle righe dritte e vado giù con le gambe. Non facciamole troppo fini le gambe, lasciamole sempre abbastanza proporzionate con il personaggio. Andiamo giù. Poi gli stivali saranno più o meno a metà gamba, ok? E per descrivere il piede io faccio sempre questi semicerchi con una parte che andranno poi dipinti di nero gli stivali, con questa parte bianca che descrive appunto il piede. Quindi vado avanti così e voilà. Poi regolo tutto con la colorazione eccetera, quindi gli stivali, se vogliamo, possiamo fargli delle stringhe, possiamo fare delle cose. Io qui magari sugli stivali farò questo disegnino, perché voglio aggiungere. E il bello di fare queste cose, di fare questi personaggi, è che guardandoli un po' tutti possiamo prendere spunto da ciascuno e fare delle decorazioni su uno piuttosto che su un altro eccetera. Quindi io qui sugli stivali li decorerò con questo stem, una specie di stem a fiore, per aggiungere comunque poi anche un po' di colore a questo nero dello stivale, che può essere magari un po' troppo eccessivo. Che cos'è che devo ancora fare? Io qui devo dettagliare un po' la giacca. Abbiamo detto che alcuni hanno dei bottoni con delle corde eccetera, queste classiche giacche proprio da schiaccianoci. Io in questo qui, rispetto a come ho fatto gli altri, tirerò semplicemente delle righe dritte un po' spesse, perché questa sarà la giacca, quindi abbastanza regolari, cerco di essere un po' preciso, vedete, in questo modo. Ne farò magari 3 o 4, vediamo. Io vi consiglio veramente di cimentarvi con le matite, con i colori, per creare delle cose. Sono regali belli, sono dei pensieri veramente molto ma molto apprezzati. Tutto ciò che è stato fatto con le nostre mani è sempre qualcosa di apprezzato. E se qualcosa presenta dei difetti, quel difetto sarà proprio ciò che ci rappresenta in quel regalo, perché non siamo persone perfette, e quindi quando io ricevo un regalo da qualcuno e vedo che c'è qualcosa magari fatto in un certo modo che non è proprio perfetto, io tante volte in quella piccola imperfezione io ci vedo proprio la persona che conosco, perché so che è fatta così, perché so che alcune cose magari non riesce a farle, ma io le apprezzo perché comunque c'è stato lo sforzo di provarci, e questa è sempre una bella cosa. Mettersi sempre alla prova è una cosa che io apprezzo non solo in me stesso ma anche negli altri. Ecco lo schiaccianoci, adesso è fatto e direi che possiamo cominciare a colorarlo. Volevo decorare ancora questa parte qui con questa doppia striscia, sarà bianca e all'interno bianco giallo, adesso vediamo. E boh, è tutto qui. Questo è lo schiaccianoci dipinto su tubo, disegnato, scusate, su tubo, e adesso quello che avrà bisogno è soltanto una bella mano di colore per cercare di renderlo vivo, più o meno, diciamo.